Tutti, come tutti gli anni, ci ritroviamo qua, sempre pochi, però tanto belli. Continuate a portare avanti la voce di chi non c'è più, di tutti gli amici, compagni, familiari di voi. Per colpa di uno Stato ingrato, di uno Stato che nasconde, camuffa, non vuol dirci la verità, ma voi la volete. E continuate a correre portando con voi il nostro cuore. Grazie ancora.